Andiamo Ecco, già faccio casino Esatto Il montacarico Ci ha rovinato Ma è una cosa, è un stacco di relazioni Può essere Tutte stanzette così saranno Sì, sono tutte camere così A me servivano i giovini 352 mili Vero? È tutto così insieme Mezzo Sicuramente Sì, sono tutti colori sicuramente Ma vediamo avanti dritti Oh Dio, guardi, bella calda mia Aspetta che faccio una centrale Vai, vai Vuoi farvi... Vuoi larvi Non abbandonarmi però No, no Quello del bagno ce l'avevo così Ti giuro No, veramente? No, l'ho cambiata adesso Adesso c'ho le vostre figlie Fighette Ti giuro, non lo voglio E l'idea è diventata così Quando si è sposato Scusate il mio fratello, le abbiamo già sposato Ripatte Uscita di sicurezza Vedete, l'abbiamo fatta nel stesso posto Non sono qui Qua c'è l'altra entrata E via E via Passaggio segreto Esatto Sì Tanto è tutto uguale Bene o male Un'acqua Eh? Sì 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 Vabbè Se lo vogliamo solo così Sì Ecco Qua si va nelle scale esterne Qua non c'è aspetto Qua non c'è aspetto Qua non c'è aspetto Qua non c'è aspetto Sì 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 2001 Pensa a te Pensa a te Sì Sì Sprengasi Esatto Non c'è aspetto Ci sa mai Uh Sedie messe inquietanti Ok Sì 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 Pazzesco Jerry No scherzo Sì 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 Si apre Quanto passo Buongiorno. Come si dice? Sottotetti. Sempre sedie ci sono in giro, c'è una sedia lì, paulosa, anche lì. Sempre stanze uguali, andiamo su. Eh sì, il tetto. Questa è un po' che si va a cagare un po' questo birro dove cagare un po'. Ok. Va bene, va bene. Possiamo andare. Ragazzi comunque, lanciamo una petizione non borre sotterraneo perché io mi pagano otto sotterraneo. Vabbè è finito qui, è una caldaia. A posto. Aspetta, è questo? Ah, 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 ah. Ok no, non so come ci si arriva. Ti sei salvata oggi. Grazie a tutti Grazie a tutti